Morbide ed elastiche, ecco le mie crepe pronte in 5 minuti. Adesso mi ustiono. Solo 4 ingredienti, procedimento facile e velocissimo. Iniziamo con le uova, le mettiamo in una ciotola, le sbattiamo leggermente, aggiungiamo il latte. La crepe naturalmente è una preparazione francese, quindi contiene del burro fuso, ma se siete intolleranti al latte vaccino potete usare una bevanda vegetale e dell'olio al posto del burro, la stessa dose. E ora la farina. Mescoliamo bene per evitare i grumi, ma se si dovessero formare avete due soluzioni: o frullatura a immersione e scompariranno, oppure le passate al setaccio alla pastella. E fu così che c'erano dei grumi! Questa è la consistenza giusta della pastella. L'impasto della crepe è neutro, quindi va bene sia per farciture dolci che salate. Potete fare l'impasto delle crepe anche la sera prima. Magari non aggiungete il sale, perché il sale fa diventare molto scure le uova. Mettetela in frigorifero, magari coperta a contatto con della pellicola o con un coperchio. Questa è una crepiera, vedete? Non ha bordi alti e questo vi faciliterà poi il girare la crepe. Ma se non avete una crepiera, potete usare una classica padella antiaderente. Altra cosa importantissima, il burro. Ecco, quando la padella è calda, mi raccomando, non scaldatela troppo, ma non deve essere neanche fredda, una via di mezzo. Prendiamo una mestolata di pastella che mettiamo al centro. Ci sono due sistemi: o si rotea la crepiera oppure si usa questo attrezzino qui che serve appunto per spalmare la pastella. Se è la prima volta che preparate una crepe, non preoccupatevi, perché la prima non riesce mai, perché serve per testare la padella e anche il calore che avete utilizzato. Quando muovete la crepiera e vedete che la crepe si è già staccata, si può girare. Quindi entriamo con una spatolina e diamo un colpo deciso per girarla. Ecco, come vedete la crepe si è staccata nuovamente, basteranno 1 o 2 minuti, la facciamo scivolare. Voilà! Se volete farcirla per esempio con una crema spalmabile e volete renderla un po' più fluida proprio per spalmarla meglio, questo è il momento di metterla sulla crepe. Infatti noi aspetteremo che la crepe si cuocia dall'altro lato e nello stesso tempo renderà, sciogliendola, un po' più fluida anche la nostra crema spalmabile. Crepe pronta, facciamola scivolare sul piatto. Ecco, vedete com'è diventata bella fluida? Ora potete piegarla a rotolo oppure a metà e ancora a metà, a ventaglio. Voilà! Ancora un po' di crema spalmabile, qualche nocciola in granella, un po' di zucchero a velo, ma poco, E beh, farò questo sacrificio. Potete preparare le crepe anche in anticipo, mano a mano che le cuocete, impilatele una sull'altra e poi quando sono ancora calde chiudetele con la pellicola. In questo modo l'umidità rimarrà dentro e rimarranno anche belle morbide. Non lasciatele assolutamente scoperte, altrimenti si seccheranno. Così potete prepararle la sera prima per la colazione del giorno successivo. Una volta raffreddate potete metterle in frigorifero. Ecco la mia crepe presa dal frigorifero. Voglio prepararne una salata, quindi con prosciutto e formaggio. Iniziamo dal formaggio, prendiamo un po' di prosciutto, chiudiamo la nostra crepe e per scaldare gli ingredienti e far sciogliere un po' il formaggio la mettiamo in microonde. Questa è la versione salata. Guardate che meraviglia. Adesso mi ustiono.